Io amo essere single, io adoro essere single, cavolato del mese, essere single vuol dire essere brutti, essere sfigati e avere una compagnia non decente di un amico che uno cerca di aiutarlo, ma quello ha un'amica brutta sto generalizzando, non sto facendo nomi, non vi sentite con i volti